Canale 19 del digitale terrestre, ovvero TVM Palermo. Siete con Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Questa è la puntata del giovedì che come al solito abbraccia i 4 gironi del campionato di promozione, ma anche i 6 gironi del campionato di prima categoria. Partiamo subito e lo facciamo con il campionato di promozione. Si è giocata la 7ª giornata del campionato, subito i risultati. Bagheria Calcio 1919 batte Alba Alcamo 1928 1-0, Città di San Vito Lo Capo batte Giardinellese 4-1, Parmonval batte Empedoclina 3-0, Gemini Calcio batte Casteltermini 1-0, Camarat batte Icarense 3-0, Partinica Audace batte Marsala 1-0, San Giorgio Piana Cus Palermo 2-2. Continua la marcia positiva della Città di San Vito Lo Capo, ancora in testa, addirittura allungando di un punto rispetto a 7 giorni fa. Guardiamo la classifica. Città di San Vito Lo Capo 42, 39 San Giorgio Piana, con 38 Parmonval e Bagheria Calcio 1919. Con 37 Gemini Calcio, 33 Marsala, con 30 Cus Palermo, 29 punti Partinica Audace, con 28 il Camarat, 23 punti Alba Alcamo, con 20 Casteltermini, 15 punti Empedoclina, con 14 Giardinellese, 0 punti Icarense che chiude la classifica. Camarat e San Giorgio Piana una partita in meno. Sono partite complicate, abbiamo avuto l'opportunità di sbloccarla nel primo tempo durante la gara, poi è chiaro che quando non la sblocchi la squadra avversaria prende coraggio, prende coscienza. L'Alcamo era una signora squadra che ha giocato a calcio, ha un bravo allenatore che conosco che fa giocare le sue squadre bene e così hanno fatto. Una partita tirata, sicuramente c'è stata l'azione che ha fatto Cristian Ferrara, ha fatto un'accelerazione veramente da grande giocatore. Alla fine, non avendo Stassi fuori e Morana fuori, era difficile. Oggi ho cercato di inventare le punte, poi alla fine ho messo lui lì proprio per cercare di avere lui una delle sue sgroppate in accelerazione, e così è stato. Da una sua accelerazione è nato poi il gol. Sono contento che il gol l'abbia fatto Toto Bonanno, che io stimo tantissimo come giocatore, però per alcune vicissitudini, una volta per un motivo, una volta per un altro, forse lui si sente poco importante per la nostra squadra, ma non è così, gliel'ho detto durante la settimana e le settimane precedenti, quindi sono contento che lui appena entrato ha portato questi 3 punti e che prenda coraggio anche lui, che è importante per noi come tutti gli altri. Ma noi non ci siamo mai nascosti, abbiamo un sogno che lo vogliamo fare diventare realtà, quello di centrare i playoff. Io avevo detto all'inizio che le prime 5-6 partite delineavano le squadre che ambivano a questo importante obiettivo, e così è stato. Infatti ora siamo a metà del girone di ritorno e la classifica è molto delineata, e quindi c'è bagarre. Oggi, se i risultati sono confermati, il Marsala ha perso a Partinico, quindi siamo a 5 punti dalla quinta, ma domenica andiamo a Marsala, significa che il campionato non è mai chiuso. Ogni domenica ci saranno scontri diretti, ancora col San Giovanni Gemini, col Marsala, col Piana, ce la dobbiamo giocare. È duro perché la classifica sembra corta, ma non è così. 2 settimane fa eravamo a 4 punti dalla Parma, ma poi abbiamo perso lì e adesso siamo a pari punti, così come il San Giovanni Gemini. Sono tutte squadre attrezzatissime, sappiamo le difficoltà che incontreremo a giocare contro queste squadre, però ce la metteremo tutta, il lavoro settimanale alla lunga paga, e daremo battaglia anche noi fino alla fine. È brutto perché una di queste 6 squadre, anche se penso che San Vito e San Giorgio sono le accreditate a lottare per la vittoria del campionato, la Parmonval stessa secondo me ha avuto qualche problema di squalifiche, Carioto, erano le squadre più attrezzate per vincere questo campionato. Le altre, diciamo, forse in termini di aspettative eravamo non interessati ad arrivare ai playoff e non alla vittoria del campionato. Sarà bagarre fino alla fine, noi ci crediamo, vogliamo centrare uno di questi 5 posti e ci impegneremo per farlo.
Appassionati di calcio, il più cordiale pomeriggio dal Comunale di Terrasini, stadio Salvatore Favazza. Tra qualche istante vi teletrasmetteremo l'incontro di calcio valevole per la 20ª giornata del campionato di promozione tra il Partinico Audace e il Marsala Football Club. Come la squadra di Bruccoleri vorrà sfruttare al meglio questo calcio di punizione con Bono sul pallone. La mette al centro nella terra di nessuno. Troppo prevedibile questo pallone morbido che si spegne tra le braccia di Cascione. Attacca il Partinico, azione insidiosa, il tiro e la parata di Barbera. Il numero 7 Longo ha scoccato questo tiro, ma adesso c'è uno spazio per il Marsala. Il recupero prodigioso e regolarissimo, si salva il Partinico Audace nell'unica sbavatura della ripresa. Vito Bono. Il Marsala prova a creare densità all'interno dell'area di rigore, naturalmente difesa in linea e non poteva essere così per la squadra di Abbenante. Il pallone messo al centro, il tiro di Oscar. Altro lungo lancio con le mani, si apre una falla e si consuma la migliore occasione del Partinico Audace con una vera protezza di Barbera. Pallone al centro, doppia parata e poi arriva il gol da parte del Partinico Audace proprio in zona Cesarini. Il Partinico passa in vantaggio con un pallone all'interno dell'area di rigore con il numero 9 Butera. Ancora Genesio che prova a recuperare la sfera. Genesio, altro lancio e arriva il triplice fischio finale qui al Salvatore Favuzza di Terrasini. Il Marsala esce con una sconfitta. È la volta adesso di conoscere i risultati con la classifica del girone B. Settima giornata di ritorno, eccola qua la schermata dei risultati. Nuova Azzurra Fenice, Città di Galati 1-1, Rosmarino batte Gioiosa 1-0, Sant'Angiolese batte Atletico Messina 6-3, Aquila batte Aluntina 3-1, pareggio tra Lascari Cefalù e San Fratello 3-3 il risultato finale. Promende Calcio batte Nuova Rinascita 1-0, Città di Mistretta batte Valle del Mela Calcio 2-0. E ancora un testa a testa tra Rosmarino e Città di Mistretta. La squadra del Rosmarino al primo posto in questo momento con 46 punti, 43 Città di Mistretta, con 39 Gioiosa, 37 Aquila, con 29 Nuova Rinascita, 26 punti Lascari Cefalù e San Fratello insieme al Città di Galati, 23 punti per Valle del Mela e Sant'Angiolese, 22 Aluntina, 21 Promende Calcio, 17 Atletico Messina, Nuova Azzurra Fenice con 9 punti chiude la classifica. Non si ferma la corsa della capolista Rosmarino che sbanca anche l'Enzo Vasi di Gliaca di Piraino. Nonostante la sconfitta i locali non demeritano, anzi sono proprio i ragazzi di Silvestri ad avere dopo 7 minuti la palla del vantaggio con Zurka che da posizione favorevole calcia però alto sulla traversa. La risposta del Rosmarino è immediata ed è affidata ai tentativi di Arcuri al nono di gioco, ma il suo sinistro sul cross di Frisenda non crea problemi a Rubbio e di Cangemi 2 minuti più tardi la cui botta da fuori è bloccata centralmente dall'estremo Granata. Il Gioiosa non sta comunque a guardare al 27esimo il tiro di Cid Melendez trova la pronta risposta di Paterniti. Nella ripresa dopo un tentativo in apertura degli ospiti che la difesa granata riesce in qualche modo a disinnescare, il Gioiosa torna a spingere, prima reclama un fallo di mano da parte di Ghirardi sul quale il direttore di gara lascia giocare. Sul proseguo dell'azione il destro di Ricciardello si perde alto non di molto, insiste la squadra di Silvestri al minuto 56, solo il palo nega al sinistro di Rudonia la gioia del gol.
gol. Al minuto 65 proteste del Gioiosa per un fuorigioco fischiato a balde lanciato a rete. Le immagini non chiariscono del tutto la posizione di partenza del centravanti senegalese. Poi però il Rosmarino tenta di vincere la sfida, il tecnico Tomasi getta nella mischia Bella Macina al posto di Bontempo, cambio che risulterà decisivo. Infatti la squadra Amaranto, dopo il colpo di testa di Giuttari terminato alto sulla traversa, passa al minuto 77 quando proprio Bella Macina disegna su punizione una perfetta traiettoria che si spegne all'incrocio dei pali, facendo così Gioiosa 0, Rosmarino 1 e gioia incontenibile per il centrocampista classe 97, bravo a firmare così il vantaggio per i suoi e che gli vale come quinta rete stagionale, la seconda in campionato. Nel finale poi assalto disperato del Gioiosa per evitare la sconfitta, ma anche il colpo di testa di Portello al minuto 95 non sortisce il pareggio sperato. Con questo successo il Rosmarino si conferma capolista solitaria con 46 punti, mentre il Gioiosa, che incassa la seconda sconfitta di fila in casa, rimane al terzo posto con 39 punti. Nell'ostica trasferta sul campo dell'Ascari e Cefalù, un gagliardo Sanfratello centra il sesto risultato utile di fila uscendo con un pareggio per 3-3. Con le immagini di Davide D'Amico la sintesi si apre con il calcio di rigore concesso dal signor Lipari ai padroni di casa e trasformato da Mocciaro, che dal dischetto firma il suo 19° sigillo in campionato, il 9° nelle ultime 5 gare giocate. Il Sanfratello però non si abbatte dopo la conclusione di Vergara terminata di un soffio al lato. I neroverdi acciuffano il pareggio grazie a un penalty assegnato dal fischietto trapanese per il fallo di Orlando su Praticò e con De Gregorio che dagli 11 metri spiazza fiducia per la rete dell'1-1. Il Ascari e Cefalù non ci sta, sfiorando prima il nuovo vantaggio con una conclusione dal limite di Fazio che si perde a fil di palo e poi mettendo a segno il gol del 2-1 al minuto 19 quando Zangara col sinistro spedisce alle spalle di D'Amico il suo secondo sigillo in campionato. Il Sanfratello prova a rimettere nuovamente la sfida in parità, ma il diagonale di Vergara non c'entra la porta per questioni di centimetri. Nella ripresa però è subito il Ascari e Cefalù a sfiorare la rete del tris con Cicero che di testa centra il palo, trovando poi la respinta di D'Amico e sul proseguo la zuccata di Orlando è bloccata dal portiere neroverde. Così dal possibile gol dei locali al minuto 62 arriva invece il pareggio del Sanfratello, firmato ancora da De Gregorio che di testa gira in rete il cross di Vergara per la sua doppietta personale. Gli ospiti ci credono e provano a portarsi in vantaggio, ma il destro di De Gregorio prima, il colpo di testa di Segreto poi e la conclusione di Praticò infine si perdono fuori dallo specchio della porta, ma sul ribaltamento di fronte solo il decisivo salvataggio di Presti nega a Mocciaro la rete del vantaggio. Poi però il Sanfratello torna a spingere dopo il colpo di testa di De Gregorio terminato fuori di poco. Il Sanfratello passa in vantaggio al minuto 84 quando proprio De Gregorio di testa mette alle spalle di fiducia il cross di Milia per il 3-2 neroverde, la sua tripletta personale e che gli vale come sesta rete in campionato. Ospiti che tentano di chiudere i conti, ma il destro di Vergara non sortisce l'effetto sperato. Così nel finale il Ascari e Cefalù tenta l'assalto disperato e dopo 2 interventi decisivi di D'Amico su Mocciaro e Yallow, i giallorossi acciuffano l'isperato pareggio al minuto 92 quando Yallow di testa mette in rete il cross di Fazio per il gol del 3-3 che gli vale come primo sigillo in campionato. Finisce così con questo pareggio l'Ascari e Cefalù e Sanfratello salgono in classifica a quota 26 punti e si portano a -3 dalla quinta posizione e a +5 sulla zona play-out.
A distanza di 2 mesi la Promende torna alla vittoria in campionato e lo fa superando l'Ostica Nuova Rinascita Patti in un match in cui la formazione giallorossa è rimasta anche in 9 uomini. Un match che l'11 Lucchese approccia bene e così dopo la conclusione di salvo terminata alta non di molto, i giallorossi la sbloccano al minuto 22 quando Carini di testa mette alle spalle di D'Agati il tiro di Gennaro portando in vantaggio i suoi e siglando così il suo quinto sigillo in campionato. Nell'occasione proteste dei pattesi per un possibile fuorigioco di Carini che però sembrerebbe tenuto in gioco da Collorafi. La rinascita non ci sta e al 25esimo la potrebbe pareggiare ma solo la traversa nega a Mosca la gioia del gol. La Promende però tenta di chiudere i conti ed è Gennaro a sfiorare per 2 volte la rete. Al 35esimo il suo colpo di testa coglie la parte alta della traversa mentre al 38esimo il suo sinistro trova un super D'Agati a chiudergli lo specchio della porta. Ma al 42esimo i giallorossi rimangono in 10 uomini, espulso il difensore milanese che reagisce a accetta con una gomitata. Pattesi che tentano subito di sfruttare l'uomo in più e dalla punizione seguente il destro ravvicinato di Collorafi è messo in angolo da Alleruzzo. Bianconeri che dal corner successivo troverebbero il pareggio con Gullà ma il signor Callipo annulla per carica sul portiere giallorosso. Nella ripresa però dopo 15 minuti arriva la seconda espulsione per la Promende, rosso diretto anche per Carini allontanato dal fischietto palermitano per una mano larga all'indirizzo di Antonuccio. Con la doppia superiorità numerica la rinascita tenta di acciuffare il pareggio ma la botta di Gullà al 65esimo sfiora il palo alla destra di Alleruzzo. 10 minuti dopo il colpo di testa di Gnoffo deviato finisce di poco al lato, quindi la botta di Accetta si spegne sull'esterno della rete ed infine il cross dalla destra di Olivo è disinnescato in qualche modo dalla difesa giallorossa. Al 92esimo da registrare anche un'espulsione per i pattesi, rosso diretto a Collorafi per fallo di reazione su Allò e 3 minuti più tardi i locali la potrebbero chiudere con Emanuele Impalà la cui botta col sinistro non c'entra la porta per questioni di centimetri. Finisce così la Promende, sale in classifica a quota 21 punti e si conferma al terzultimo posto mentre la Nuova Rinascita Patti rimane a quota 29 in quinta posizione. Col più classico dei risultati maturato nella prima frazione, il Città di Mistretta espugna il comunale di Giammoro e conquista la terza vittoria esterna consecutiva sotto il segno dell'insaziabile Santos Salerno. La prima fiammata arriva al minuto 12 quando Scarito dalla distanza prova la conclusione ma senza inquadrare lo specchio di Scivilia. Passano 2 minuti e un fallo di mano in aria di Ferlazzo consente agli ospiti di beneficiare di un tiro dagli 11 metri. Manco a dirlo si presenta Salerno che batte l'estremo di casa aprendo il match del comunale. Attaccante bianco-azzurro che prova a bissare la rete 5 minuti più tardi, ma la retroguardia si rifugia in corner e successivamente da ottima posizione alza troppo la mira fallendo la rete del raddoppio. Continua a premere la squadra di Filetto e Tranchita si accentra dalla sinistra, carica il tiro, ma palla che si spegne fuori dallo specchio vallese. Superato il 40esimo esce dal guscio la squadra di casa e accarezza il gol del pari con una doppia occasione, ma nel lembo prima respinge Compagno e né Bellamacina successivamente riescono a bucare la rete a Mastratina. Minuto 43 e uno spiovente dalla destra non trova né D'Amico prima e né Trimboli dopo, pronti per il tapin vincente. La dura legge del calcio si ripropone rapidamente. Azione di flipper in area Valle del Mela, Tranchita colpisce il palo sulla ribattuta Salerno ben appostato, scaraventa in rete siglando la sua personale doppietta giornaliera. 32esimo centro stagionale per il fenomeno mistrettese, vero e proprio rapace del gol che continua a portare in alto la compagine bianco-azzurra. La ripresa si apre con Salerno che su imbucata di un compagno trova l'opposizione di Scivilia che gli nega la gioia della tripletta personale. A partire da questo momento calano gli amastratini e salgono in cattedra i ragazzi di Giunta. Minuto 50 e Trimboli calcia a rete con sfera che si perde fuori dallo specchio. 54esimo e D'Amico fallisce una ghiotta occasione dopo aver duettato con Arena. Numero 9 di casa che al 67esimo scarica per la corrente Trimboli, ma la sua conclusione non pungola Compagno. Ancora forcing dei locali all'82esimo un tiro di Bellamacina si trasforma in assist per D'Amico che non riesce ad impattare la sfera.
Ospiti che sembrano alle corde e ancora D'Amico, dopo aver scambiato il pallone con un compagno, alza troppo la mira, fallendo anche questa opportunità. Classe 2005 che al minuto 89 addirittura scarta il portiere, ma da posizione defilata non riesce a trovare la porta degli amastratini. L'ultima occasione capita sui piedi del 2007 Palme, che da ghiotta posizione non gonfia la rete del Città di Mistretta. Da lì a poco tutti negli spogliatoi con il Città di Mistretta che acciuffa l'ennesima vittoria, risponde alla capolista Rosmarino rimanendo in scia, anche se il debito d'ossigeno nella ripresa potrebbe essere un campanello d'allarme. Continua il momento no in casa per il Valle del Mela, l'ultima vittoria risale al 1° ottobre contro la Luntina. Urgerà invertire il trend ed essere più cinici sotto porta per non soffrire in queste ultime giornate di campionato. È la volta adesso del girone C del campionato di promozione, ancora aperta la lotta al vertice tra Real Aci e Città di Aci Sant'Antonio. Guardiamo i risultati della settima giornata di ritorno. Santa Domenica Vittoria batte Villarosa 2-1, Città di Aci Catena batte Real Suttano 1-0, Caggi batte Città di Calatabbiano 3-1. Nicosia Belpasso FC 2014 1-1, RSC Riposto batte Sant'Alessio 2-0, Real Aci batte Aci Galatea 6-1, Città di Aci Sant'Antonio batte Valdinisi Calcio 4-1. E come ho detto poc'anzi, Aci Sant'Antonio ancora ad inseguire il Real Aci, attualmente al primo posto nel girone C del campionato di promozione. 48 punti per gli acesi con 44 Città di Aci Sant'Antonio, 42 Nicosia, 39 RSC Riposto, 38 Belpasso FC 2014, 26 punti Villarosa, 25 Santa Domenica Vittoria, con 23 Valdinisi Calcio, Sant'Alessio, Aci e Galatea. 19 punti Real Suttano, con 17 il Caggi, con 11 il Città di Aci Catena, con 8 punti Città di Calatabbiano. Un derby e tanti ex attendono i Realaci nella 20ª giornata di campionato. I realini ospitano infatti l'Aci Galatea, allenato dalla vecchia conoscenza Gianluca Arciprete e gli ex Palermo, Patanello, Longhitana e Costa tra gli altri. Ospiti pericolosi in avvio, corner di Caruso, sul secondo palo per Longhitano di testa, di poco a lato. Risposta Real, Lemura cerca la profondità per De Emanuele, intercetta Calì. Arriva di gran carriera Cerra che la può mettere al centro, libera Longhitano di testa. Poi Savi alza un campanile. Lemura, grande stop orientato, prova il destro dalla distanza, Palermo ci mette una pezza. Padroni di casa che prendono il pallino del gioco, punizione qui affidata a Cerra. È una finta, la batte De Emanuele che va in porta, in tuffo Palermo. Rimessa laterale per il Real, la batte De Carlo che va a lungo all'interno dell'area, verso Mongelli, il controllo è il destro, Palermo ancora risponde presente. 24esimo, ancora un piazzato, ancora De Emanuele sul pallone. Parte De Emanuele che la mette sotto l'incrocio, Luca De Emanuele. Non c'era miglior modo per festeggiare il suo 29esimo compleanno. Una perla assoluta, imparabile per Palermo, 1-0 per il Real. Non si ferma la spinta degli uomini di Marcello Manca, Lemura. Vede il movimento di De Emanuele, lo serve. Lancio di prima intenzione verso Mongelli. Mongelli sfrutta il rimbalzo del pallone, Mongelli il sinistro! Fabio Mongelli, il suo primo gol nel 2024, il secondo stagionale. Il Real Aci vola sul 2-0. Cerra attacca centralmente, scarico su Carbonaro. Carbonaro allarga da De Emanuele. De Emanuele all'1 contro 1 contro Savi, accelera De Emanuele, lascia sul posto gli avversari. La sgasata, il cross per De Carlo al volo. Enrico De Carlo, il primo gol in questa sua seconda avventura con la maglia del Real Aci. Non segnava dal 16 aprile 2022, la rete di testa al Calatabbiano. Sigla adesso il 3-0. 3-0 in 32 minuti, ma il Real continua a spingere. Meli per Carbonaro. Grande palla in profondità per De Carlo, posizione regolare, De Carlo è diagonale, di un soffio fuori. Nella ripresa parte bene la Cigalatea, qui corner di Caruso, corto per Cerasuolo. Cerasuolo cerca il traversone, tocco col braccio di Tomarchio, calcio di rigore per la Cigalatea.
Dal dischetto va Costa e Pandolfo riesce a bloccare, gli dice di no. Dopo il pericolo corso tornano in attacco i realini. Lemura scambia con De Emanuele, ancora Lemura. Torna indietro da De Emanuele, De Emanuele ha spazio per calciare, lo fa e va in porta, deviato in calcio d'angolo. Attaccano sulla sinistra gli ospiti che spingono con Cerasuolo, Cerasuolo il traversone sul secondo palo, attraversa tutta l'area. Il pallone arriva a Savi che lo rimette al centro per Costa di testa, che accorcia le distanze e porta la Cicalatea sul 3-1. Primo cambio per Mister Manca, forze fresche in mediana, fuori Sciuto, dentro Strano. Minuto 71, Sardo va in profondità. Longhitano si fa scavalcare dal pallone e favorisce De Emanuele. De Emanuele entra in aria. Il traversone sul secondo palo per Carbonaro di testa. Nino Carbonaro, 20° gol in campionato. Riporta 3 lunghezze di distanza. Il vantaggio del Real Aci, 4-1. Carbonaro all'indietro da Strano. Di prima per De Emanuele. De Emanuele attacca subito l'area. De Emanuele fronteggia tre avversari, De Emanuele, grandi finte, ancora De Emanuele, stesso in area da Patanè, calcio di rigore per i Real Aci. Dal dischetto va Carbonaro che spiazza Palermo e fa 21 in campionato e 5-1 nella partita. Meli avanza, salta un avversario, ancora Meli attaccato, riesce a resistere, sradica il pallone agli avversari, lo scarico su De Emanuele, De Emanuele morbido per Mongelli, Mongelli il tocco sotto. Fabio Mongelli, arriva la doppietta anche per lui, 6-1 Real Aci. Con una prestazione bella e convincente, soprattutto nel primo tempo per qualità di gioco, il Real Aci vince nettamente il derby contro la Cicalatea e mantiene la vetta solitaria della classifica. Tante le note positive di questo pomeriggio, dal ritrovato successo dopo il pari di Belpasso, passando dall'ottima qualità di manovra messa in mostra al centrocampo, ed infine concludendo con le reti degli attaccanti, ovvero Mongelli e Carbonaro. Miglior viatico non ci sarebbe potuto essere in vista delle delicate sfide di domenica prossima, quando la squadra di Marcello Manca farà visita al Real Sultano, squadra in lotta per non retrocedere. All'andata fu un vero e proprio tonfo, quello del russo Sebastiano contro il Sant'Alessio, che espugnò il Luigi Averna di riposto grazie alla rete nel finale di Ardizione. Gara che fu un po' uno spartiacque in casa RSC, e così un girone dopo tornano ad affrontarsi le due squadre con i padroni di casa che proseguono il loro cammino da metà classifica, avendo però stoppato in questa stagione quasi tutte le big. I costesi che arrivano invece da un ottimo momento di forma nonostante l'1-1 col Caggi nel turno scorso. Biancoblu che fin da subito provano a mettere le cose in chiaro, e allora Borzì giocatone in mezzo a due, poi destro tra le mani pronte di Ravasco. Risponde subito però il Sant'Alessio, bella iniziativa di Tomasello servito tra le linee, doppio passo, sterzata sul mancino, poi conclusione, l'arca oltre lo specchio. Minuto 28, esibizione d'alta classe della RSC, Spitaleri serve Emanuele sulla destra che entra dentro il campo. Ancora uno scambio 3-2, tocco al volo di Emanuele per Fisichella al limite dell'area, finta di corpo, poi rombo di tuono all'angolino, fulminato Ravasco, gol stratosferico di GF9 che conferma di essere il più forte di tutti, 0-1. E allora poco dopo ci prova Platania su punizione, sinistro forte, si salva ancora il Sant'Alessio. Nel finale altra chance per Borzì che ci prova in tutti i modi, sempre il numero 1 dei padroni di casa a dire di no. Finisce così la prima frazione, Ripostesi avanti di 1 ma con la giusta voglia di portarla a casa. 63esimo della ripresa, gran break in mezzo al campo di Puglisi che serve subito Fisichella per il 2 contro 1, cioccolatino per Borzì, tutto solo a centro area, stop e tiro del 7, pallone nell'angolino, raddoppio della RSC con Orazio Borzì che fa 0-2. Poco dopo pasticcio del Sant'Alessio, ne approfitta Fisichella, conclusione
smorzata da ottima posizione, ma è sempre la Russo Calcio a cercare la via della rete. Pappalardo avvia il contropiede, pallone che termina a Puglisi, subito per la corsa di un Borzì scatenato. Assist ancora per Fisichella che prova col mancino, ma tiro largo. Sant'Alessio che ci prova allora con questo pallone scodellato al centro, batte e ribatti al limite dell'area, poi sfera e arriva tra i piedi di Tomasello che da ottima posizione spara alto. E di fatto sarà questo l'ultimo frame di questa sfida, che termina così. Triplice fischio al Mastro Ieni, vince e convince la RSC grazie alle reti di Fisichella e Borzì ripostesi, che torneranno in campo settimana prossima contro il Calatabbiano. E fra tutte la sfida che va vinta, uno scontro diretto di vitale importanza nella corsa salvezza, tanto per il Città di Calatabbiano quanto per il Caggi, tutt'oggi in Bischiada e dentro la zona play-out. Un colpo da 6 punti che potrebbe inchiodare forse definitivamente la squadra che al termine dei 90 minuti uscirà sconfitta. Giallogranata reduci dal pareggio in extremis contro la Russo Calcio, un punticino che muove comunque la classifica per i ragazzi di Adornetto, che hanno raccolto solo in questo girone 8 dei 14 punti complessivi. Inizia il film del primo tempo al 21esimo, rimessa laterale in zona Saglimbeni, labro lunga per Scalisi, in qualche modo viene servito Criado, calcia trovando la respinta di Gangi, 23esimo, campanile nell'area di rigore del Caggi, controllato così con un tocco di mano da Mannino. Secondo il direttore di gara questo intervento vale un calcio di rigore. Dal dischetto va Campione che colpisce il palo, si salva il Caggi. Minuto 26, attacca la formazione di mister Adornetto, recupero palla di Scalisi che lascia la sfera allo Iagono, sempre più on fire in questo girone di ritorno. Ancora una rete per Filippo Lo Iagono, 0-1, 32esimo, punizione di Criado per Saglimbeni di testa, trova la respinta di Gangi, rimane in zona offensiva la formazione ospite. Scalisi battaglia in area di rigore ma trova una deviazione in calcio d'angolo. Minuto 35, break di Saglimbeni, calcia da fuori, trova solamente la linea di fondo. Minuto 46, ultima chance della frazione col Città di Calatabbiano che attacca dalla distanza. Campione oltre la traversa, fine primo tempo. Allora fin qui tutto bene per il Caggi che vince 1-0. Deve mangiarsi le mani il Città di Calatabbiano che invece al 24esimo ha sbagliato un calcio di rigore. Inizia la ripresa, subito cambi doppi, entrano Riccine e Di Natale per Scalisi e Mannino. 49esimo, Santitto sterza a destra, la mette dentro Lo Iagono al primo tentativo, no, al secondo sì. 0-2 doppietta e il Caggi mette in discesa la sua partita. Attenzione perché al 61esimo i padroni di casa dimostrano di non arrendersi, situazione di calcio d'angolo, il pallone finisce fuori area e che mancino quello di Di Bella che si stampa all'incrocio, complice anche la deviazione del portiere della traversa. Minuto 66, Caggi nuovamente in avanti, rimessa laterale lunga per Lo Iagono, cerca la deviazione ma c'è Gangi sulla sua strada. Minuto 71, punizione di Riccina, viene deviata da Criado, finisce in area di rigore oltre la traversa. Minuto 72, Riccina ancora a sinistra, salta un avversario, fa tutto bene, la mette in mezzo dove il compagno si gira e alla fine trova il 3-1. Si tratta di Di Natale che mette sul +2 la partita per i suoi e definitivamente in ghiaccio il risultato. 74esimo episodio, San Gregorio già ammonito, a terra così Saglimbeni, rosso per il numero 4 per doppia ammonizione. 2 cambi per il Caggi, entra Dallura per Saglimbeni, Interisano per Di Natale, mentre Vecchio deve superarsi al 90esimo per evitare il possibile nuovo -1, vola letteralmente sulla punizione di Lopresti. Il Caggi cambia ancora al 92esimo, fuori Lo Iagono, dentro Franco, ma finisce la partita. È un blitz fondamentale nella corsa salvezza della formazione di mister Adornetto che vince 1-3 sul campo del Città di Calatabbiano. E chiudiamo adesso il tabellino del campionato di promozione presentando il girone D, dove il Città di Avola continua ad inseguire il Vittoria.
Domenica 18 febbraio si è giocata la 7ª giornata di ritorno, subito i risultati. SC Palazzolo batte Mister Bianco Calcio 2-0, Città di Avola 2020 batte Villaggio Sant'Agata 5-0, Città di Canicattini Pro Ragusa 1-1, Megara 1908 Scicli 0-0, Priolo Gargallo batte Virtus Ispica 2020 13-0, Vittoria batte Frigentini 4-0 ed infine Masca Lucia San Pio X batte Vizzini Calcio 2-1. Sono solo 2 i punti di distacco tra il Città di Avola 2020 ed il Vittoria, ma guardiamo la classifica. Vittoria 52 punti con 50 Città di Avola 2020, 44 Priolo Gargallo, con 35 SC Palazzolo Vizzini Calcio, 33 Megara 1908, 29 punti per il Frigentini, 28 per il Pro Ragusa, con 25 Mister Bianco Calcio e Scicli, 15 punti Villaggio Sant'Agata, con 12 il Città di Canicattini, 11 punti per il Masca Lucia San Pio X, chiude la classifica la Virtus Ispica 2020 con -1. Sette giornate alla conclusione della regular season, tanti punti a disposizione e la partita probabilmente decisiva non ancora nel mirino per il Vittoria che vorrebbe scappare, ma il vantaggio esiguo non le permette ancora di poter gioire. 2 infatti punti di vantaggio sul Città di Avola per i biancorossi che nel frattempo sono andati anche avanti con merito in Coppa Italia. Oggi al Gianni Cosimo rende visita il Frigentini, 29 i punti e una posizione a ridosso della zona playoff. Queste le scelte di Danilo Rufini che dal primo schiera
Cirnigliaro tra i pali, Pettinato e Diop al centro della difesa con Ardes e Russo ai lati, Barbieri, Leggio e De Vivo in mezzo al campo, in avanti il Pocio, Fabio D'Agosta a supporto di Cannarozzi e Morra, a disposizione Romano, Floridia, Santana, Ventura, Mititelu, Gravina, Diaù, Migliorisi e Sferrazza. Tutto pronto per il film del primo tempo, inizia la partita e dopo 5 minuti bussa alla porta avversaria il Vittoria, De Vivo sulla destra, gestisce bene, poi cerca l'appoggio all'indietro per il compagno D'Agosta, ma il portiere riesce a parare. Minuto 9, ancora biancorossi, pallone che viene messo dentro per Barbieri, il tentativo però viene fermato ancora dall'estremo difensore. Minuto 12, calcio di punizione, De Vivo sul punto di battuta, parte la sua rincorsa, parte la conclusione col mancino che trova il buco giusto per passare, per valere l'1-0 al Gianni Cosimo. Avanti i padroni di casa, a segno De Vivo. Minuto 20, Vittoria, palla dentro ancora una volta, pericolosissimi i padroni di casa, ancora una volta il portiere ci mette una pezza. Minuto 28, Friggintini in avanti, palla dalla destra, arriva San Giorgi che prova a districarsi in area di rigore, il sinistro finisce al lato della porta di Cirnigliaro. Minuto 35, nuovamente la Vittoria, De Vivo fa correre Ardes a destra, il cross di prima intenzione, Leggio colpisce di testa ma colpisce anche la traversa. Fine primo tempo al Gianni Cosimo, Vittoria avanti sul Friggintini grazie alla rete di De Vivo su calcio di punizione. Inizia la ripresa, 52esimo, c'è un cross dalla destra che trova una deviazione, un tocco con la mano, questa è la scelta dell'arbitro, questo l'episodio da calcio di rigore. Va Morra, rincorsa del numero 11 che guarda il portiere, lo batte spiazzandolo nettamente. 2-0 dei padroni di casa, gara ormai in discesa per il Vittoria. Entra Diaù per Cannarozzi, 60esimo, conclusione proprio del neoentrato che dal vertice dell'area cerca il destro a giro, pallone che in qualche modo viene controllato dal portiere. Cambi in casa Vittoria, tocca a Floridia, fuori Barbieri. Minuto 85, guardate qui la sventagliata di Diop e soprattutto il controllo a seguire di Rodolfo De Vivo che prende la destra, va all'1 contro 1, lascia secco l'avversario, cioccolatino, pallone all'indietro per il compagno Santana che deve solo appoggiare. 3-0, ma che azione di De Vivo, 86esimo, ancora biancorossi, ghiotte le occasioni per trovare il gol del possibile 4-0, si salva in questo caso in qualche modo il Friggintini. Minuto 87, De Vivo, calcio di punizione, stavolta non becca lo specchio della porta, fuori Russo, dentro Ventura. Minuto 90, calcio d'angolo messo in area di rigore, allontanato in un primo momento alla difesa del Friggintini che però sbaglia in uscita, serve Diaù che trova questa traiettoria ingannevole per il portiere, il gol del 4-0, il gol che mette i titoli di coda sulla partita al Gianni Cosimo, ennesima vittoria del Vittoria, 4-0 sul Friggintini. Con le immagini dell'ultimo girone del campionato di promozione preso in esame, adesso voltiamo pagina perché parliamo di prima categoria e lo facciamo anche in questa occasione con il rullo comprendente i risultati, le classifiche e le immagini proprio del campionato di prima categoria. Nel primo tempo abbiamo troppo preso la partita sotto gamba e non eravamo cattivi, non eravamo determinati negli ultimi 16 metri, che abbiamo avuto almeno 3-4 occasioni che se erano state giocate meglio sicuramente potevano portarci già a un risultato positivo il primo tempo. Il secondo tempo abbiamo dentro il spogliatoio ho detto ai ragazzi chiaramente se continuavano in quella maniera si poteva determinare anche un risultato negativo, qualche palla inattiva, qualche problema che poteva nascere. Quindi ho detto di essere più determinati negli ultimi 16 metri e devo dire che hanno fatto bene. Dopo
chiaramente aver fatto già il secondo, quando hanno acquisito la tranquillità chiaramente poi abbiamo tutto più semplice. Il Bagheria sbanca il comunale di Brolo, capоamico del Sinagra, e opera l'aggancio in vetta alla graduatoria alla fine di una prova maiuscola che adesso sembra far pendere la bilancia sul binario nero-azzurro. Ospiti che tentano di sfruttare una palla inattiva con Ferrara, ma senza impensierire Bonfiglio. Radici sembra il più pimpante dei locali, intercetta palla, calcia a rete al 21esimo, ma senza inquadrare lo specchio dei ragazzi di Delisio. Sale il ritmo della gara e Austin, su assistenza di Spataro, non trova il pallone e spreca una buona opportunità. 9 ospite che qualche minuto più tardi pesca il giallo per una simulazione in area di rigore. Ancora l'attaccante classe 99, stavolta sul servizio di Maniscalco, ciabatta il tiro e spreca ancora. Bagheria che insiste e tenta di aprire il match dalla distanza, ma a comando non crea problemi a Bonfiglio. Finale di prima frazione con Radici che al minuto 44 su pennellata di Crescibene trova l'opposizione super di Gelfo. Passa un minuto e il Bagheria stappa il match con Maniscalco che dalla distanza trova il gol del sabato gelando il comunale di Brolo pieno zeppo di supporters di Fede Sinacrese. La ripresa si apre con le proteste dei padroni di casa per un presunto fallo di Austin ai danni di Radici, ma non è dello stesso avviso il fischietto catanese. Locali che provano a far male ai Madoniti e Gaudio tenta la conclusione su palla inattiva ma senza pungolare Gelfo. Estremo ospite che 5 minuti dopo esce a valanga su Radici, inducendo il fischietto catanese a certificare il tiro dagli 11 metri per i giallorossi. Massima punizione che viene calciata da Gaudio, ma la sua esecuzione si spegne alta sulla trasversale. L'errore viene pagato a caro prezzo 4 minuti dopo, quando Ferrara dalla distanza calcia una punizione che si insacca alle spalle di Bonfiglio, portando i Madoniti sul doppio vantaggio. Bagheria che tenta il tris con Austin, ma la sua torsione non c'entra lo specchio della porta. Sinagra che rimane a galla un minuto più tardi, quando 2 prodigi di Bonfiglio negano la terza segnatura agli ospiti. Prima su Mazzola e subito dopo su Scalisi. Il neo entrato Leone prova su palla nativa ad accorciare, ma la mira non è delle migliori per il classe 80. Dalla parte opposta il Bagheria legittima la vittoria siglando il tris con Austin, che innescato da Buglisi batte in uscita Bonfiglio, siglando il suo terzo gol in 2 partite e indirizzando il match definitivamente sul binario palermitano. L'ultima offensiva è di marca locale con Crescibene che tenta la rete su palla inattiva, ma la sua conclusione si spegne fuori dalla porta di Gelfo. Dopo 2 sconfitte esterne consecutive, il Bagheria espugna il comunale, agguanta in vette giallorossi e con una gara in meno cambia l'inerzia di questo entusiasmante campionato. Sconfitta che non pregiudica quanto di buono fatto in questa stagione da parte del Sinagra, che è vivo e renderà la vita dura fino alla fine alla corazzata Bagheria, che ha mostrato una grande forza all'interno dei 90 minuti.
Vittoria preziosissima per il Terme Vigliatore che batte nello scontro diretto in chiave playoff il Riviera Nord, reduce dal successo interno contro la capolista Monforte, ed è proprio la squadra di Raffa a provarci subito con i tentativi di Crisafulli prima, ma il suo destro dal limite controllato da Trinchera, e poi con il colpo di testa di Jacubo che si perde alto sulla traversa. Il Riviera tenta la risposta, ma la zuccata di Giovanni De Marco non crea patemi a Munafò. Al minuto 41 è invece il Terme Vigliatore a sbloccarla quando il direttore di gara concede calcio di rigore per un tocco di mano da parte di Zingales sul tiro di Jacubo, e dal dischetto Torre non sbaglia, facendo così Terme 1 Riviera 0, e per il capitano dei giallorossi si tratta della 10ª rete in campionato. Nella ripresa ospiti che cercano il pareggio, ma la punizione di Giovanni De Marco non c'entra di poco lo specchio della porta. Poi però è solo Terme Vigliatore che a più riprese sfiora il raddoppio. Al 65esimo il sinistro di Russo si perde largo non di molto. 3 minuti dopo Malan, servito in area da Jacubo, alza troppo il destro. Quindi al 73esimo Torre spara sul fondo, l'invito del solito Malan, mentre al minuto 82 solo il palo nega a Malan la gioia del gol, con Torre che sulla ribattuta trova la decisiva risposta di Trinchera. L'estremo del Riviera si supera anche un minuto dopo, respingendo la botta del solito Malan. Giallorossi che al minuto 85 vorrebbero una punizione, la conseguente espulsione di Papale che ferma Jacubo lanciato a rete, ma l'arbitro sorvola. E nel finale ospiti in avanti alla disperata ricerca del pareggio, ma anche il sinistro di Giuseppe De Marco è ben respinto da Munafò. La terza vittoria di fila consegna al Terme Vigliatore il punto numero 38 in classifica, mentre il Riviera, che torna a conoscere l'amaro gusto della sconfitta a distanza di 3 mesi e 11 risultati utili consecutivi, rimane a 42 punti in terza posizione. Dopo la prima sconfitta stagionale, il Monforte riprende subito la propria marcia verso la promozione. Al Mariano Oddonia superano Rodin Milici in emergenza e sono proprio i neroverdi a provarci subito per 2 volte, prima con Sciliberto il cui sinistro sorvola di poco la traversa, e poi con Milano che di testa non c'entra lo specchio della porta. Bersaglio che al minuto 26 trova invece il Rodin Milici quando Andrea Trifirò con una conclusione dalla distanza supera Celona, portando in vantaggio i suoi e firmando così il suo primo sigillo in campionato. Ma è una gioia che dura poco per i rossoblù, infatti al 31esimo il Monforte acciuffa il pareggio su calcio di rigore concesso dall'arbitro per il fallo di Celi su Sciliberto, e con Dama che dal dischetto non sbaglia il gol dell'1-1. La rete galvanizza i locali che dopo la conclusione di Sciliberto subito dopo, terminata larga non di molto, ribaltano il risultato al minuto 42 quando Dama di testa gira alle spalle di Accetta il cross di Milano, facendo così Monforte 2 Rodin Milici 1, e per Dama doppietta personale, gol numero 23 in campionato che lo proiettano solitario in testa alla classifica cannonieri. Nella ripresa la squadra di Cambria amministra il risultato trovando al 65esimo anche la rete del Tris con la spada che dal limite fulmina Accetta, siglando così il suo quarto sigillo del campionato. Nonostante il doppio svantaggio, il Rodin Milici avrebbe l'occasione per riaprire la sfida, ma Trifiro da posizione vantaggiosa anziché calciare a rete serve Franchina con l'azione che sfuma. Così dal possibile gol per gli ospiti al minuto 80 il Monforte chiude la sfida grazie a Sciliberto che gira alle spalle di Accetta l'invito di La Spada per il definitivo 4-1 nero-verde che gli vale come terzo sigillo del campionato. Nel finale il Rodin Milici che chiude la sfida con 5 juniores in campo ci prova con Bilardo, ma il suo tiro sorvola di poco la traversa. Il Monforte si conferma al comando del girone C con 53 punti e mantiene le 4 lunghezze di vantaggio sul Villafranca secondo, mentre il Rodin Milici rimane a 16 punti e scivola nuovamente al terzultimo posto in zona play-out. Fortunatamente siamo riusciti a portare a casa i 3 punti, una partita difficilissima, lo sapevamo, però
l'importante è aver portato i 3 punti a casa. Eravamo stanchi, sottotono, non riuscivamo a fare il nostro gioco, però il secondo tempo è iniziato decisamente meglio e siamo riusciti a sbloccarla subito. Stiamo provando, stiamo lottando contro tutte le avversità del caso. Oggi insomma è stato abbastanza evidente, però diciamo che ce la giocheremo fino all'ultimo perché l'obiettivo è quello, ormai innegabile, quindi insomma speriamo di portare a casa il risultato migliore. Diciamo che dopo più di 60 giorni di stop causa infortunio, rientrare e dare una mano alla mia squadra segnando una tripletta e vincendo soprattutto, portando 3 punti a casa è una gran bella sensazione. Sapevamo che il Biancavilla era una squadra ostica, un avversario ostico, quindi lo conoscevamo già. Però anche se non abbiamo iniziato alla meglio, poi ci siamo ripresi, ci siamo ricombattati e il risultato è venuto da sé. Si scopre macchina da gol, centra il quinto risultato utile di fila e si avvia un finale di campionato dalle prospettive rose. Per il Città di Belpasso è ormai lontana quell'altalena dei risultati della prima parte di campionato. 3 pareggi stabilizzanti con la gestione tecnica di Angelo Spina, adesso 2 vittorie con 8 reti in 180 minuti, 10 se pensiamo anche al match con lo Scordia. Il passo indietro a sabato ci racconta di una Città di Belpasso schiacciante a partire dal minuto 8 e nel segno della gioventù cresciuta in casa. Giovanni Bellavista al lancio profondo, Salvo Borzì allo scatto e alla finalizzazione per il gol dell'1-0, chiave per stendere la Leo Soccer in meno di un quarto di partita. Il raddoppio all'11° viaggia sull'asse Aureliano Longo, apertura ragionata del primo, puntata verso la porta dell'Ariete che raddoppia e mette in ghiaccio il confronto con largo anticipo. Il break della Leo Soccer è in queste 2 occasioni firmata Rapicavoli e Chico Di Mauro. Troppo poco per impensierire un 11 di casa, oggi in maglia gialla, che al 24° da una rimessa di Piana giocata in palleggio tra Aureliano e Mondello porta Peppe Longo al bis personale di reti al 3-0 di mezzo tempo. Senza trascurare gli assist, ricevuto in grande stile da Aureliano e smistato al 26° in occasione del 4-0 firmato da Borzì, si prende la soddisfazione di questo sabato nel firmare le prime 2 reti stagionali, così d'amblè con una doppia sotto rete. CTB non pago della Quaterna è in vena di esagerazioni, Aureliano dalla propria metà campo sfiora il palo, poi Longo costringe Mirko Di Mauro agli straordinari, ma non è preciso nella prosecuzione, ma in un fazzoletto di terreno ci può stare. Poi altre 2 volte Longo servito da Mondello prima e Bellavista dopo, quasi in fotocopia al gol dell'1-0. L'episodio che consente alla Leo Soccer di realizzare la prima delle 2 reti, qui a 10 dalla fine del primo tempo, per fortuna del Città di Belpasso giunge a giochi fatti, se è vero che lo Presti va dritto sul pallone, anticipando di netto Cissé. Non dello stesso avviso l'arbitro Terrana di Caltanissetta che assegna rigore. Di Mauro assegno per il 4-1 del minuto 35. Evitabile ma spunto di riflessione per quel che rimane del campionato con la firma di Cissé che all'8° firma il 4-2. A metà tempo Giardina, Piana e Chisari apparecchiano a tutta sinistra la possibilità del 5-2 di Longo. Di Mauro si supera alla grande. Resta il tempo per vedere un cross puntato dell'attaccante per una bella rovesciata di Cordella senza esiti, un'occasionissima di Piana che calcia al lato su assist di Cordella e una fase di ordinaria amministrazione di La Rosa che blocca 2 tiri degli ospiti. Rimasti in 10 alla mezz'ora per l'espulsione, episodio a palla lontana di Cutore. A legittimare una vittoria senza discussioni, l'ennesima palla gol di giornata, qui di Longo lanciato finemente da Mondello. Ma opportunità non concretizzate a parte, i 3 punti non sono mai stati in discussione. Spina e i suoi raccolgono il secondo sorriso di questo febbraio soleggiato e preparano la possibile ascesa del rush finale.
Snodo cruciale, forse decisivo nella corsa salvezza per il Sant'Anna Enna che ospita Pergusa. L'Accademia Mazzarinese sono 2 i punti che dividono le compagini di vantaggio per gli ennesi che devono però guardarsi le spalle proprio dalla formazione mazzarinese che oggi, numeri alla mano, giocherebbe i play-out. Padroni di casa che scendono in campo con Padre Nicola tra i pali, Dottore, Bonanno, Buscemi, Zodda, Parisi, Di Stefano, Simone Riccobene, Polito, Richiusa e Guagenti. A disposizione Matraxia, Davide Riccobene, Mauceri, Cascio, Padre Nicola, Tomasello, campione restivo. Nel mezzo dirige il signor Surrusca, sezione di Caltanissetta. Gallo dalla sinistra al 12esimo trova la respinta di Padre Nicola, si avventa dal Piva che manda in rete, inizia malissimo per il Sant'Anna Enna che al 20esimo prova a reagire, il pallone sui piedi, Simone Riccobene che manda alto, i padroni di casa al 24esimo subiscono ancora un'offensiva, lancio in profondità per Dal Piva che calcia dalla distanza. Padre Nicola stavolta non è perfetto, per usare un eufemismo, e arriva così il gol dello 0-2 dell'Accademia Mazzarinese. Sembra complicatissima adesso la gara per il Sant'Anna Enna, sotto di 2 reti tra le mura amiche di Pergusa. Al 30esimo Parisi cerca Simone Riccobene che va al diagonale, si stampa sul palo, anche sfortunata la compagine rossoblu che al 37esimo ci riprova. Guagenti per Simone Riccobene, sterza e calcia, manda alto. Minuto 42, il cross di Bonanno per la testa di Di Stefano colpisce la traversa, secondo legno di giornata per il Sant'Anna Enna. 46esimo Bognanni già ammonito, stende così Bonanno. Accademia Mazzarinese che rimane dunque in 10 uomini. Eccolo l'episodio che cercava il Sant'Anna Enna, subito sfruttato. 49esimo, punizione di Simone Riccobene, messa dentro per Buscemi che la manda in porta, riprendo così la contesa 1-2 dopo addirittura 5 minuti di recupero nel primo tempo. Finisce la prima parte di gara, inizia la ripresa. Sant'Anna Enna che deve difendersi nonostante l'uomo in più. Punizione di Dal Piva mandata in calcio d'angolo, stavolta da uno strepitoso Padre Nicola. Al minuto 69 si rivede il Sant'Anna Enna in zona offensiva, dalla destra cross di Bonanno per Di Stefano, colpisce di testa la respinta da parte di D'Agostino al 71esimo. Ancora Bonanno arma il destro, deviato da D'Agostino. 72esimo, calcio d'angolo respinto sui piedi di Parisi che calcia a botta sicura, il numero 7 la manda alta. Minuto 75, calcio di punizione respinto da D'Agostino, si avventa Buscemi che manda in rete, doppietta personale per lui a un quarto d'ora dalla fine. È tutto vivo per il Sant'Anna Enna che trova all'83esimo il gol, o meglio l'autogol di Neschisi sul corner di Riccobene, vale un clamoroso 3-2. 88esimo entra Samuele Padre Nicola per Bonanno. Minuto 90, Accademia Mazzarinese che cerca l'offensiva, in bocca però a Padre Nicola il tiro di Catania, finisce così a Pergusa. Vittoria fondamentale per la corsa salvezza, il Sant'Anna Enna che batte 3-2 in rimonta l'Accademia Mazzarinese. Sportivi di TVM Palermo, chiudiamo qui la puntata odierna del giovedì di penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. La puntata del giovedì, come tutti ben sanno, è dedicata principalmente ai 4 gironi del campionato di promozione, ma anche ai 6 gironi del campionato di prima categoria. Ci fermiamo qui e vi diamo appuntamento naturalmente alla prossima settimana e vi ricordiamo tra l'altro che questa puntata è anche visibile attraverso la piattaforma HBB TV del canale 15 del digitale terrestre di 7 Gold, nonché sulla pagina Facebook Penalty ed il canale Penalty Programma Sportivo. Grazie a tutti.